Io faccio una domanda vorrei chiedere a Betto, cioè oggi la teologia della liberazione, in parte l'hai accennato in questo nuovo rapporto che c'è, cos'è rispetto a quando è nata? È cambiato qualcosa? Non so, Marco, credo che... Sì, non capisce benissimo. E poi l'altra cosa, magari se... prossimamente a ottobre ci sarà il sinodo sull'Amazzonia che Papa Francesco ha voluto non tanto per uno spirito ecclesiale ma quanto per una rivalutazione ecologica proprio di tutto alla luce della Laudato Si. E cosa pensi che potrà uscire, quali conseguenze potrà avere, perché sicuramente attaccherà le grosse multinazionali. Grazie. Altre due domande, così dopo lui risponde a tutte. Francesco? Spero di essere chiaro. Dunque, noi in Italia abbiamo un'epoca di fascismo, adesso stanno tornando fuori e buttiamo via tutto il fascismo. Tutto il fascismo va buttato via in Italia perché non va bene. Se uno è fascista, adesso ti direbbe: il comunismo ha creato molti morti nel mondo. Che Guevara hai citato, io potrei citare tanti altri. Allora, in quello che io dico c'è un'analogia, dov'è la differenza? Perché oggi dobbiamo chiudere tutti i fascismi e aprire i comunismi e non possiamo invece fare il contrario? È un ospite troppo importante per non chiedergli qualcosa del Brasile, dell'America Latina, di quello che sta succedendo, nel senso che la relazione che ha fatto era sicuramente di un'importanza ancora maggiore, però anche il fattore politico, economico, odierno, comunque per me, almeno personalmente, è importante, perché comunque le informazioni che ci può dare non sono le informazioni che riceviamo tutti i giorni in Italia. È vero, internet ci porta tante voci, tante cose, ma un ospite così importante e con questa esperienza che vive in questi posti ci può aiutare tantissimo, quindi se può raccontarci qualcosa. Bem, primeiro, a teologia da libertação continua viva. La teologia della liberazione continua ad essere viva. Ela sofreu muito ha sofferto molto nos pontificados di João Paulo II e Bento XVI. Sotto i pontificati di Giovanni Paolo II e Benedetto XVI. Mas nunca foi condenada. Ma non è stata mai condannata. Ratzinger fez 2 instruções de advertências e censuras. Ratzinger aveva fatto 2 istruzioni di avvertenza e anche censura. Mas nunca houve uma condenação da teologia da libertação. Ma mai è stata condannata la teologia della liberazione. Monsignor Lefebvre foi condenado come erege. Monsignor Lefebvre invece è stato condannato come eretico. Nenhum teólogo da libertação sofreu a mesma coisa. Nessun teologo della liberazione ha sofferto la stessa cosa. Acontece que a América Latina, durante séculos, adotou a teologia liberal europeia. È successo che nell'America Latina per secoli si è adottata la teologia europea. E ela não é conveniente para a nossa realidade. E chiaramente non si addiceva alla nostra realtà. Temos que elaborar a nossa própria teologia. Dobbiamo elaborare la nostra propria teologia. A prova de que na igreja, que a igreja comporta várias teologias, la prova che nella Chiesa ci sono tante teologie, é que não há evangelho. Non c'è un solo Vangelo. São 4. Sono 4 Vangeli. Diferentes enfoques teológicos. Con diversi sguardi, prospettive teologiche. E na catequese não costuma dizer isso. E nella catechesi quando si dice questo, até porque a Igreja Católica comete um gravíssimo erro. Anche la Chiesa Cattolica commette un errore. Não promove a atualização catequética de adultos. Non promuove l'attualizzazione della catechesi degli adulti. Muitos de nós
em adulto, guarda as mesmas noções da catequese infantil. Molti di noi adulti abbiamo conservato le stesse nozioni della catechesi da bambini. Por isso que muita gente se vai da Igreja Católica. Per questi molti lasciano la Chiesa Cattolica. Nós ainda não aprendemos com as igrejas históricas protestantes Noi non abbiamo imparato con le chiese storiche protestanti. a fazer atualização bíblica, teológica dos leigos. Dobbiamo fare l'attualizzazione biblica teologica con i laici ai laici. Então, a teologia da libertação incomodou porque ela leva em conta o principal problema da América Latina. La teologia della liberazione ha scomodato perché chiaramente ha preso sul serio uno dei principali problemi dell'America Latina, Que é a opressão que ameaça a vida da maioria. che è l'oppressione che minaccia la vita della maggior parte della popolazione. Às vezes na Europa me perguntam, Beto, como é a luta de vocês por direitos humanos na América Latina? A volte in Europa mi chiedono com'è la vostra lotta per i diritti umani in America Latina. E eu respondo, nós ainda não chegamos a tanto. Noi ancora non siamo arrivati a tanto. Estamos lutando por direitos animais. Noi ancora lottiamo per i diritti animali. Comer, abrigar-se do frio, do calor, educar a cria é coisa de bicho. Mangiare, ripararsi dal freddo e custodire i bambini da queste cose è quello che fanno tutti gli animali. E muitas pessoas não têm isso garantido. E molte persone non hanno questo garantito. Então, hoje a teologia da libertação respira, Per questo la teologia della liberazione oggi respira, porque tem grande aliado no Papa Francisco. perché oggi ha come alleato il Papa Francesco. Apesar de que sabemos que a igreja é corpo conservador Anche se sappiamo che la Chiesa è un corpo conservatore, com uma cabeça progressista. con una testa però progressista. E vai demorar para que essa cabeça chegue aos pés. E sicuramente ci vorrà del tempo perché l'ispirazione della testa arrivi ai piedi. Porque toda a estrutura da igreja ainda é uma estrutura pré-Francisco. Perché tutta la struttura della Chiesa ancora è una struttura pre-Francesco, Até anti-Francisco. anche contro, sì, prima di Francesco. Por isso que eu acho muito saudável essa perseguição que fazem a Francisco. Per questo è addirittura salutare questa persecuzione che fanno a Papa Francesco. Primeiro porque a perseguição é valor evangélico. Primo perché la persecuzione è un valore evangelico. Bem-aventurados os perseguidos. Felici i perseguitati. O Jesus diz que nós, para sermos bons cristãos, temos que amar o inimigo. Gesù dice che per essere buoni cristiani dobbiamo amare il nemico. Eu sou de uma região do Brasil, Minas Gerais, em que as pessoas são conhecidas por não gostarem de ter inimigos. Non gustare di? Ter inimigos. Em Minas. Lui abita in una regione del Brasile, Minas Gerais, dove le persone sono conosciute perché non gli piace avere nemici. E eu digo ao pessoal do meu país, da minha província. Io dico alle persone del mio paese: vocês têm, para ser bom cristão, tem que ter pelo menos um inimigo. ma voi dovete avere almeno un nemico para cumprir o preceito. per compiere il precetto che ci ha dato Gesù. Mas a teologia da libertação hoje não trabalha apenas os temas sociais. Ma la teologia della liberazione non studia soltanto i temi sociali, non trabalha muito a questão ambiental. Affronta molto la questione ambientale. Leonardo Boff é o principal ecoteólogo do mundo hoje. Leonardo Boff è uno dei principali teologi nel mondo di ecoteologia. Trabalhamos muito as novas tecnologias. Si studia, si affronta il tema delle nuove tecnologie, a nanotecnologia, la nanotecnologia, a biotecnologia, enfim, todos esses temas da atualidade. Eu mesmo tenho um livro que trabalha a questão da física quântica. Anche io ho un libro che affronta il tema della fisica quantica, relacionado com a espiritualidade, in relazione alla spiritualità. Enfim, continuamos o nosso trabalho. Quindi la teologia viva della liberazione continua con il suo lavoro. Bolsonaro está sumamente incomodado com o sínodo da Amazônia.
Bolsonaro è proprio arrabbiato con il sinodo dell'Amazzonia. Eu lamento que o Papa tenha transferido o sínodo para Roma. E lui purtroppo gli dispiace che il Papa abbia trasferito il sinodo a Roma. Porque na Amazônia ele teria muito mais impacto. Perché se fosse avvenuto nell'Amazzonia stessa avrebbe avuto più impatto. Sem nenhum exagero, a Amazônia é dos poucos pulmões do nosso planeta. Senza esagerare, l'Amazzonia è uno dei pochi polmoni di tutto il pianeta. Todas as chuvas da Flórida à Patagônia dependem da Amazônia Tutte le piogge sul-americana. dalla Florida alla Patagonia dipendono dall'Amazzonia. São chamados chuvas aéreas. Sono chiamate piogge aeree Porque exala muita umidade, perché esala molta umidità, condensa em nuvens, condensa in nuvole e os ventos distribuem essas nuvens por todo o continente americano. e i venti distribuiscono queste nuvole per tutto il continente americano. Sabemos hoje que o Saara, na antiguidade, foi uma Amazônia. Sappiamo oggi che il Sahara nell'antichità è stata un'Amazzonia, Porque se você derrubar uma árvore na Amazônia, perché se tu butti giù una pianta in Amazzonia, o que você vai encontrar embaixo não é terra, quello che tu incontri sotto non è terra, é mineral, è minerale. é areia. Ou seja, as árvores da Amazônia crescem sobre o humus das antigas árvores. Gli alberi dell'Amazzonia crescono sull'humus di antiche piante. Tanto que a Amazônia hoje é a principal produtora de minério no Brasil, Tanto che l'Amazzonia è la principale produttrice di minerali del Brasile, principalmente minério de ferro. principalmente il ferro. Então é muito importante nós apoiarmos o sínodo Per questo dobbiamo appoggiare il sinodo e divulgarmos as suas consequências. e divulgare il più possibile le conseguenze. Agora o tema do Francisco. Francisco, fascismo, nazismo, comunismo, todos cometeram grandes atrocidades. Fascismo, nazismo, comunismo, tutti hanno commesso gravissime atrocità. E o cristianismo também. E anche il cristianesimo. Não nos esqueçamos da Inquisição. Non dimentichiamoci dell'Inquisizione, Não nos esqueçamos das cruzadas. non dimentichiamo le crociate E não nos esquecemos da evangelização da América Latina. e non dimentichiamo come abbiamo fatto l'evangelizzazione in America Latina. O maior holocausto, que me perdoem meus amigos judeus, eu tenho muitos amigos judeus, Il maggiore olocausto, mi perdonino i miei amici giudei, ne ho tanti, não foi na Segunda Grande Guerra. non è stato nella seconda guerra mondiale, Não, exatamente eu nella seconda frisei. grande guerra. Não foi mundial, isso é eurocentrismo. Hai ragione. Nella seconda Sabe, a grande guerra. maioria das nações do mundo não se envolveram naquela guerra. É um equívoco chamar de Segunda Guerra Mundial, Primeira Guerra Mundial, não foi mundial. La seconda grande guerra, e lui l'ha detta apposta perché in effetti questo è neurocentrismo, non è stata una guerra mondiale, non si sono coinvolte tutte le nazioni del mondo. Mesmo para nós latino-americanos, o eurocentrismo é algo que está muito na nossa cabeça. L'eurocentrismo per noi latinoamericani è Você fortissimo. vai nas escolas, os mapas, o que está no centro? É a Europa Ocidental. Se uno va nelle scuole, che cosa c'è nel centro della mappa? L'Europa. Até que nos anos 80 eu fui à China e levei um choque. Io sono stato negli anni '80 in Cina e veramente ho subito un shock, Porque no centro do mapa está a China. perché al centro della mappa c'era la Cina E a palavra China significa centro do mundo. e la parola Cina significa centro del mondo, Então, sabe, não tem centro. ma il mondo non c'ha un centro. Agora está voltando a teoria do terraplanismo, Adesso c'è la teoria del terrapianismo, mas enquanto ela não se impõe, Mas o mundo é esférico. ma fino a quando questa teoria non si impone, il mondo rimane una sfera. Agora, a questão, o desafio que cabe para nós
é: que humanidade queremos? La sfida che rimane a noi è che umanità vogliamo. Sim, tem pessoas que não são pobres, Ci sono persone che non sono povere, que querem uma humanidade como hoje existe. che vogliono un'umanità così come esiste oggi. Eu cada vez mais rico e os outros não tiveram sorte, não souberam trabalhar, enfim. Io ogni giorno più ricco, gli altri non hanno avuto fortuna, non hanno saputo lavorare e così. Vamos convencer os pobres que esse é o destino, Deus quer assim. Così convinciamo i poveri che questo è il loro destino, lo vuole Dio. E depois no céu eles serão recompensados. E nel cielo saranno ricompensati. Ou seja, nós não podemos aceitar isso. Ma noi non possiamo accettare questo. E não é porque o fascismo, o nazismo, na verdade são frutos também do capitalismo, cometer atrocidades, que eu deixo de reconhecer que o capitalismo tem valores. E non è perché il nazismo, il fascismo hanno commesso atrocità, sono frutti del capitalismo, che non ha nessun valore. Como o socialismo tem valores, Come anche il socialismo c'ha valore. e como o cristianismo, eu não estou na igreja por causa da história da igreja. Così anche il cristianesimo, chiaramente. Eu estou na igreja por causa da proposta de Jesus. Io continuo nella Chiesa perché a causa della proposta che ci ha fatto Gesù. Imagina, a história da igreja tem muita coisa maravilhosa, mas tem muita coisa feia, né? La storia della Chiesa è piena di cose bellissime, ma anche cose bruttissime. Essa questão da pedofilia, por exemplo, é gravíssima. Per esempio la questione della pedofilia è una cosa gravissima. E eu continuo lutando para que acabe o celibato obrigatório na igreja. E io sto lottando perché finisca, si superi il celibato obbligatorio nella Chiesa. Porque isso não tinha sentido na cabeça de Jesus. Perché questo non aveva senso nella testa di Gesù. Ah, como é que você sabe? Você falou com ele? E come lo sai? Hai parlato con lui? Não, abre o primeiro capítulo do Evangelho de Marcos. Basta aprire il primo capitolo del Vangelo di San Marco. Um dia Jesus foi à casa de Pedro em Cafarnaum. Un giorno Gesù è andato a casa di Pietro, a Cafarnao. A sogra de Pedro estava doente La suocera di Pietro era ammalata e Jesus curou a sogra de Pedro. e Gesù ha curato la suocera di Pietro. Se Pedro tinha sogra, qual é a consequência? Se Pietro aveva la suocera, qual è la conseguenza? Agora, aqui entre nós, eu também sei que Pedro não gostou que Jesus tivesse curado a sogra. Io so che Pietro non è che gli è piaciuto molto che Gesù gli ha curato la suocera. Porque a sogra vivia dizendo para a mulher do Pedro: Perché la suocera viveva parlando con la moglie di Pietro. depois que seu marido se ligou a esse nazareno, Dopo che tuo marito si è legato a questo Nazareno, ele não pesca mais, non pesca più, não traz dinheiro para casa, non porta il denaro a casa, não dorme em casa, non dorme a anda por casa, aí como um vagabundo. vive come un vagabondo. E Pedro ficou bravo com Jesus. E Pietro si è arrabbiato con Gesù. E por isso na paixão negou Jesus 3 vezes. Per questo nella passione l'ha rinnegato 3 volte. A vingança de Pedro. È la vendetta di Pietro. Pois bem, apesar de Pedro ser casado, como outros eram casados também, Nonostante Pietro era sposato come altri, Jesus o escolheu como o primeiro chefe do grupo dos apóstolos, primeiro Papa. Gesù l'ha scelto come il primo capo del gruppo degli apostoli, come il primo papa. Então, realmente, sabe, nós temos que lutar para essa desclericalização da igreja. Dobbiamo lottare per la sclericalizzazione della Chiesa. A primeira apóstola não foi um homem, foi uma mulher. La prima apostola è stata una donna. Que está no capítulo 4 de João. Capitolo 4 del Vangelo di San Giovanni. A samaritana do poço de Jacó. La samaritana del pozzo di Giacobbe. É a primeira pessoa a quem Jesus se revela como Messias. È la prima persona a cui Gesù si rivela come Messia. E é a primeira pessoa que então sai de perto de Jesus e volta para a cidade para anunciar o Messias.
È la prima persona che si allontana da Gesù, torna in città e annunzia a tutti Gesù il Messia. E qual é o centro da fé cristã? E qual è il centro della fede cristiana? É a ressurreição de Jesus. È la risurrezione di Gesù. E quem foi a primeira pessoa a anunciar? E chi è stata la prima persona ad annunciare? Uma mulher, Madalena. Una donna, la Maddalena. Ou seja, o machismo predominante na igreja no século I Il maschilismo predominante nella Chiesa nel secolo I é que não deixou as mulheres figurarem no grupo apostólico. non ha fatto apparire le donne che invece facevano parte del gruppo apostolico. Abram o capítulo 8, versículo 1 de Lucas. Lá está os nomes das mulheres do grupo de Jesus. Nel capitolo 8 del Vangelo di San Luca, al versetto 1, ci sono indicate le donne che seguivano Gesù. Então, isso a gente conhece a história, por que a igreja chegou a esse machismo, esse clericalismo. Noi conosciamo la storia per cui la Chiesa è arrivata a questo Isso tem que maschilismo ser combatido. e deve essere combattuto. E por fim a questão que o Leandro colocou. E alla fine la questione che invece ha posto Leandro. Leandro, nós não temos muito tempo, mas eu sou muito didático, não por virtude, por vício. Io non c'è molto tempo, però sono didattico, non per virtù ma per vizio. Porque eu nunca trabalhei em universidade. Perché non ho mai lavorato nell'università. Sempre trabalhei com movimentos populares. Ho sempre lavorato nei movimenti popolari. Então eu aprendi a falar para ser entendido. Per questo ho imparato a parlare per essere capito. Eu tenho amigos que nunca saíram do mundo da universidade. Io ho degli amici che non sono mai usciti dal mondo dell'università. Eu digo a eles, vocês não falam para ser entendidos. Io gli dico, voi non parlate per essere capiti. Vocês falam para ser admirados. Voi parlate per essere ammirati. Não entendi nada, mas é super culto e super inteligente. Non ho capito niente, però è super colto, super intelligente. Pois bem, a América Latina nos últimos 60 anos enfrentou 3 grandes ciclos políticos. L'America Latina ha affrontato in questi ultimi anni 3 grandi cicli politici. Primeiro as ditaduras militares. La prima, la dittatura militare. Anos 60, 70, até 80. Gli anni 60, 70, 80. Todas impostas pela Casa Branca. Tutte imposte dalla Casa Bianca. Através de golpes militares contra a democracia. Erano golpe militari contro la democrazia. E vocês sabem por que nunca houve golpe militar nos Estados Unidos? Sapete perché non c'è stato un golpe militare negli Stati Uniti? Porque em Washington não tem embaixada americana. Perché in Washington non c'è l'ambasciata americana. Porque se tivesse teria golpe. Perché se ci fosse stata ci sarebbe stato il golpe. As ditaduras fracassaram. Le dittature hanno rovinato. Aí o povo de novo pôde votar. E allora il popolo ha potuto votare di nuovo. E quem é que o povo escolheu? E chi ha scelto il popolo? Políticos messiânicos neoliberais. Politici messianici neoliberali. Collor, agora você não precisa traduzir. Traduz que você não precisa traduzir. Adesso non traduco più. Collor no Brasil, Menem na Argentina, Fujimori no Peru, Caldeira na Venezuela, Garcia Meza na Bolívia, toda a América Latina, agora segue. Políticos, presidentes messiânicos neoliberais. Tutta l'America Latina, politici, presidenti neoliberali. Outro fracasso. Un altro debacle, un altro fracasso. Aí o povo vira a página e vota em presidentes democráticos populares. E allora il popolo gira la pagina e vota presidenti liberali, democratici. Democráticos populares, não liberais. Democratici popolari, scusate. Os Kirchner na Argentina, Lula no Brasil, Rafael Caldeira na Nicarágua, Evo Morales na Bolívia, Chaves na Venezuela, enfim. A América Latina entra num período progressista. L'America Latina entra con questi uomini in un periodo progressista. Todos esses governos progressistas
tutti questi governi progressisti ou acabaram ou agonizam. o sono finiti oppure stanno agonizzando. Só tem um regime político consolidado na América Latina, só um, C'è solo un regime politico consolidato in America que é a Latina, Revolução Cubana. è la rivoluzione cubana. É o único consolidado, mais de 60 anos, e os Estados Unidos sabem que não podem acabar com ela. Più di 60 anni e gli Stati Uniti sanno che non possono finire con Cuba. Por quê? Porque os Estados Unidos sabem que eles têm poder de derrubar governos, Perché gli Stati Uniti sanno che hanno il potere di buttare giù i governi, como fizeram no Iraque, come hanno fatto in Iraq, e Granada, in Granada, e Líbia, Libia, mas eles não têm poder de derrubar um povo, ma non hanno il potere di buttare giù un popolo. e eles aprenderam isso no Vietnã. E questo l'hanno imparato in Vietnam. E agredir Cuba não é enfrentar um governo, é enfrentar um povo. E aggredire Cuba non è affrontare un governo, ma un popolo intero. Pois bem, hoje o ciclo de direita Oggi c'è il ciclo della destra. Nós, progressistas, Noi progressisti somos responsáveis. siamo i responsabili. Não totalmente, Non totalmente, mas cometemos alguns erros e precisamos admitir isso. ma abbiamo commesso degli errori e dobbiamo ammetterlo. Eu vou apontar 3 erros que nós cometemos. Adesso voglio ricordare 3 errori che abbiamo commesso. Não fizemos a alfabetização política do povo. Non abbiamo fatto l'alfabetizzazione politica del popolo. Na América Latina, na Venezuela, no Brasil de Lula, você liga a televisão o tempo todo, deseducação política capitalista. In America Latina entri nelle case e tutto il tempo la televisione fa diseducazione politica. E nós não fizemos a contrapartida. E noi non ci siamo contrapposti a questa. Segundo erro, Secondo errore, nós melhoramos muito a vida do povo. abbiamo migliorato tantissimo la vita del popolo. No Brasil, nós tiramos 36 milhões de pessoas da miséria. Abbiamo tirato fuori dalla miseria 36 milioni di persone E 42 milhões de pessoas entraram na classe média. e 42 milioni di persone sono entrate a far parte della classe media. Você vai numa favela no Rio de Janeiro. Se tu entri in una favela in Rio de Janeiro, A família mora numa casa de madeira. la famiglia abita in una casa di legno, sì, Lá dentro tem televisão a cores, ma dentro c'è la televisione a colori, geladeira, il frigorifero, computador, il computer, celular. il cellulare, Mas a família está na favela. ma la famiglia sta in favela. Qual foi o erro que nós cometemos? Qual è stato l'errore che abbiamo commesso? Facilitar primeiro o acesso aos bens pessoais. Abbiamo facilitato l'accesso ai beni personali, E devíamos ter começado por facilitar o acesso aos bens sociais. invece avremmo dovuto facilitare l'accesso ai beni sociali, Moradia, abitazione, segurança, Sicurezza. saúde, La saneamento, educação. salute, sì, sanità, scuola, educazione pubblica. E o terceiro erro, Il terzo errore, houve sim corrupção nos governos progressistas da América Latina. c'è stata corruzione nei governi progressisti dell'America Latina. É comprovado que não é o caso de Lula, È provato che non è il caso di Lula, porque até hoje a justiça não mostrou nenhuma prova contra Lula. perché fino adesso la giustizia non è riuscita a provare niente contro Lula. E pressionado pela mídia, E con la pressione dei media, o promotor que acusou Lula, il promotore che ha accusato Lula, a mídia pedia: mostra as provas. la media chiedeva le prove. Ele disse: eu não tenho provas, mas tenho convicções. Io non ho le prove, ma ho le convinzioni. Ou seja, Lula foi encarcerado para não ganhar a eleição presidencial, Lula è stato messo in prigione perché non vincesse le elezioni para o presidenziali, caminho ficar livre para o Bolsonaro. perché la strada fosse aperta a Bolsonaro. Agora, houve casos de corrupção nos governos progressistas da América Latina. Ci sono stati casi di corruzione nei governi progressisti dell'America Não Latina, foram investigados.
ma non sono stati investigati, não foram punidos. non sono stati puniti. Então o que acontece? E allora che cosa succede? E termino com isso. Uma vez Fidel me disse: Una volta Fidel mi ha detto: um revolucionário pode perder tudo. un rivoluzionario può perdere tutto. Perdeu o emprego porque foi despedido. Ha perso il lavoro perché è stato mandato via, Perder a pátria porque se exilou. la patria perché si è esiliato, Perder a liberdade porque foi preso. ha perso la libertà perché è stato incarcerato, Perder a vida porque foi assassinado. ha perso la vita perché è stato assassinato, Só não pode perder a moral. ma non può perdere la morale. Se perde a moral, é toda a causa que cai em descredibilidade. Se perde la morale è tutta la causa che è dismoralizzata. Mas apesar de todo esse quadro, Ma nonostante tutto questo quadro, vamos continuar nossa luta, continuiamo a lottare, manter viva a esperança mantenendo viva la speranza e guardar no coração e na mente este princípio. e tenendo fermo nel cuore e nella mente questo principio. É preciso guardar o pessimismo para dias melhores. Muito obrigado. È necessario tenere il pessimismo per giorni Guardar o pessimismo para dias. tenere dentro, cioè conservare il pessimismo per giorni Não. A tradução não é essa. É preciso guardar o se você é pessimista, não seja. Deixe isso para dias melhores. Ecco, allora è necessario tenere sto pessimismo per giorni migliori. Quindi adesso non devi essere pessimista perché tutto sommato sono giorni buoni. Se non ci sono altre domande, Cristiana, vieni. Allora, intanto grazie, veramente tanta. Lei ha parlato dell'amore, perché ha detto che per quanto riguarda le relazioni personali, no, l'amore, in nome dell'amore si fanno delle cose terribili, proprio tremende, le peggiori cose in nome dell'amore, soprattutto nelle relazioni personali. Allora, soprattutto quando viene interpretato proprio nella chiave sacrificale, mi viene da dire, e quindi quando le persone pensano che amare sia dare tutto, sacrificare tutto, no? E così costruiscono dei rapporti in cui creano un legame di ricatto con l'altro, no? Un debito enorme nell'altro, cioè questo sacrificarsi diventa anche una forma di potere sull'altro. Io questo lo vedo molto nelle relazioni familiari, da parte dei genitori con i figli, per esempio. Ti do tutto, ma poi voglio tutto, non ti lascio libero, non ti lascio andare. Allora, mi viene da dire, no? Lei ha usato questa frase che mi ha colpito, però sarei contenta se la spiegasse meglio, perché ha detto l'amore è un gesto di giustizia, è essere coerenti nella verità, anche se può far male all'altro. Quindi mi è piaciuta molto la frase, però vorrei essere sicura di averla capita. Se potesse dire meglio, cioè aiutarmi bene a capire, perché mi viene da chiedere, coerenti nella verità, quale verità, per esempio, no? A quale verità devo essere coerente quando amo? Veramente. Grazie. Coerente com a verdade que eu estou sentindo, ainda que para você seja uma mentira. Coerente con la verità che io sto sentendo, anche se per te è una bugia. É duro numa relação de casal um dizer para o outro: eu não te amo mais. Per esempio è duro in una relazione di coppia dire all'altro guarda non ti amo più. Sabe, é duro, mas é coerente.
Porque o pior é manter uma relação falsa. È duro, però è coerente, perché sarebbe peggio mantenere una relazione falsata. Então, o ideal seria que a gente, na vida pessoal, tivesse essa coerência de agir como a gente pensa. Bisogna agire come pensiamo, avere questa coerenza. Agora, de fato, na minha concepção, o amor é sim buscar a felicidade do outro e dos outros. L'amore, nella mia concezione personale, è cercare la felicità dell'altro e degli altri, ainda que isso me custe esforço. Anche se questo mi costa fatica. Não que isso me faça infeliz. Non che questo mi faccia infelice. Porque só é feliz quem faz os outros felizes. Perché unicamente sarà felice chi fa l'altro felice. Pela recíproca é mais fácil constatar. La reciproca è più facile da constatare. Quantas pessoas que fazem infelizes as pessoas em volta dela. Quante persone fanno infelici le persone che hanno attorno? Porque são pessoas muito infelizes. Perché sono persone infelici. É insuportável conviver com a pessoa. È insopportabile convivere con una persona. Tem sempre ódio, mágoa, vingança, ira. Che c'ha dentro l'odio, la vendetta, l'ira, il magone, cioè la ferita, dá vontade de pegar um pincel atômico e escrever na parede da casa dela. Viene voglia di prendere un pennarello e scrivere nella casa di questa persona. O ódio é um veneno que você toma esperando que o outro morra. L'odio è un veleno che tu prendi sperando che l'altro muoia. Muitas vezes me perguntam se eu tenho ódio dos meus torturadores. A volte mi chiedono se io odio i torturatori. Eu não tenho nenhum ódio. Non ho odio. Ah, você é um santo. Ah, allora sei un santo. Não, eu não tenho ódio por virtude. Io non è che non c'ho l'odio per virtù. Eu não tenho ódio por comodismo. Ma non c'ho l'odio per comodità. Porque eu aprendi na prisão que o ódio destrói a mim, não a eles. Perché ho imparato in prigione che l'odio mi distrugge, non distrugge loro. Eles não estavam nem aí com o meu ódio. Loro proprio se ne fregavano del mio odio. E isso vale para a ira, para a mágoa, para a vingança. Destrói a gente, não destrói o outro. Questo chiaramente è anche per l'ira, la vendetta, distrugge te, non l'altro. Então por isso que eu falo, o amor é um gesto de justiça. Eu pegar um exemplo, São Francisco, que era um rapaz muito rico. Sì, l'amore è un gesto di giustizia. Per esempio, San Francesco era un uomo molto ricco. Mas quando ele faz a opção pelos pobres, quando ha fatto la scelta dei poveri, ele passou por tremendas dificuldades. Ha attraversato tremende difficoltà. Não teve mais o conforto que ele tinha antes. Non c'aveva più il comfort che c'aveva prima. Mas seguramente ele morreu feliz. Ma è morto felice. Porque a felicidade vem do sentido subjetivo que nós imprimimos à nossa vida. Perché la felicità è il senso soggettivo che noi imprimiamo alla nostra vita. E isso pode parecer absurdo para quem nunca fez a experiência. Questo può apparire assurdo per chi non ha fatto l'esperienza. Mas ninguém é mais feliz do que aquele que dá a vida para que outros sejam felizes. Ma nessuno è più felice di colui che dà la vita perché gli altri siano felici. Você pega o exemplo de Che Guevara. Per esempio Che Guevara. Que, do meu ponto de vista, é o São Francisco da política. Dal mio punto di vista è un San Francisco della politica. Ele chegou vitorioso na Revolução Cubana. È arrivato vittorioso dalla rivoluzione. Estava em paz com a história. Era in pace con la storia. Foi 2 vezes ministro de Cuba. È stato 2 volte ministro in Cuba. Presidente do Banco Central de Cuba. Era il presidente del Banco Centrale di Cuba. Ou seja, se alguém falasse, não, o que o Ernesto Che Guevara queria era o poder e agora ele tem o poder. Qualcuno poteva pensare, se Ernesto voleva il potere, no? L'aveva raggiunto. Mas ele abandona tudo. Ma ha abbandonato tutto para ir para o Congo e depois se mete na selva da Bolívia. Per andare in Congo, poi andare nella selva della Bolívia. E por que fez isso? E perché l'ha fatto? Porque ele só se sentia feliz lutando para libertar outros povos.
perché si sentiva felice soltanto lottando per la libertà dei popoli. Então isso é uma experiência muito difícil de ser transmitida, Questa è un'esperienza difficile da essere trasmessa, conceitualizada. difficile da essere concettualizzata. Eu conheço professoras que a vida inteira trabalharam com crianças portadoras de grandes deficiências. Ho conosciuto professore, maestre che hanno lavorato tutta la vita con bambini con deficit E se sentiam muito felizes ed erano felici, e ficaram infelizes quando tiveram que se aposentar. e invece hanno sentito infelicità nel momento in cui hanno lasciato il lavoro per la pensione. E uma delas pediu para continuar na escola como voluntária. E una di queste maestre ha voluto continuare come volontaria nella scuola. Então é isso, a gente só é feliz fazendo os outros felizes. Eu acho que essa é a dimensão do amor. E uno è felice se fa gli altri felici, questa è la dimensione dell'amore. É o caso de Jesus. É muito interessante constatar que Jesus só entra na luta depois da morte do primo dele, João Batista. Questo Gesù, per esempio, entra nella lotta subito dopo la morte di Giovanni Battista. Ou seja, ele podia ter ficado com medo e falado, não, eu não vou me envolver. Avrebbe potuto, essere bloccato dalla paura e quindi dire non voglio coinvolgermi. Mas justamente a bandeira que caiu da mão de João Batista, Jesus agarra e vai adiante. Ma la bandiera che ha lasciato Giovanni l'ha presa Gesù. E depois também ele é assassinado. E così anche lui è stato assassinato. Mas a bandeira continua e até nós aqui, pobres cristãos, estamos aí querendo erguê-la de novo, né? Ma questa bandiera di Gesù è andata avanti e anche noi poveri cristiani vogliamo portarla avanti. Grazie. Grazie ancora Bento per tutte queste cose. Permettetemi anche un applauso a Marco perché ha fatto Io più che altro vi chiedo perdono, non l'applauso. È perché lui è buono. Traduzione perfetta. Bene. Direi che sono le 8, possiamo chiudere. Grazie a tutti per la partecipazione, per questa partecipazione attenta a questa relazione. Grazie.